Traversa, traversa, che l'ha fatta la traversa? Christian, traversa di Christian, si è sentito il rumore classico del pallone che batte sui legni, calcio d'angolo a nostro favore, vede, vede, grandissimo gol di Dondino, Dondino, del nostro Gabriele Donofrio, grandissimo gol, 4 a 3 a nostro favore, bravo Dondino, bravo, bravo, 4 a 3 a nostro favore. Vai Dondino, 4 a 3, adesso calma ragazzi, calma, cinici senza...